Sì, sì, l'abbiamo anche qui sul vento lato. Facciamo tutti. Niccolò! Vai, non, no. Primo bocciato. Antonio, ritira questa parte. Vincenzo, ritira questa altra parte. Ancora, ancora, vai. Non ho mai la mia lette. Vai. Ciro, che ne è? Giù, vieni. C'è. Dite, cosa vuoi fare? Faccio. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì.